Oggi vi parlo di una nuova finitura per segui il tuo istinto. Quindi abbiamo cercato una finitura che fosse opaca e che fosse facile da applicare e che potesse servire anche al ripristino. Quindi vi farò vedere questa parete Zen che andremo a colorarlo con un prodotto opaco e soprattutto vi farò vedere a ripristinare una parete vecchia, perché ricordiamoci, Segui il tuo istinto ormai ha 13 anni, quindi può essere che qualcuno voglia coprire una parete di pietra spaccata e farlo con una finitura più moderna. Oggi va molto questo effetto opaco, vi faccio vedere come. Qui ho il catalogo di queste finiture opache, useremo come prodotto di copertura morbido tocco, molto molto semplice. Qui ho un esempio, l'esempio abbiamo pietra Zen, l'abbiamo fatta ieri con Segui il tuo istinto, quindi oggi è asciutta, non ho bisogno di nessun isolante, vado direttamente con morbido tocco. Quindi con il rullo, 2 mani, forza Aziz, facci vedere. Grande copertura, molto semplice, entra dentro con il nostro rullo nelle creste di pietra Zen. Bene, allora qui abbiamo dato la prima mano, lo lasciamo asciugare e nel frattempo vi faccio vedere invece come andare a coprire una bellissima parete, in questo caso mi piace un sacco, una bellissima parete di pietra spaccata, la rinnoviamo, la ricoloriamo, gli diamo nuova vita, nuova esistenza con appunto morbido tocco. In questo caso con il nostro rullo, quello che abbiamo usato anche prima, il PE15, andremo a fare questa tinta che è il MT4. Quindi portiamo questa pietra spaccata a una tinta unita molto tenue. Quindi ci mettiamo nell'ottica di un cliente che vuole davvero cambiare per una cosa più semplice. Adesso, anche in questo caso, vi faccio vedere con Aziz come fare. Quindi la parete qua è pietra spaccata, c'è su gioia in 2 colori, vetro. Andiamo su direttamente con morbido tocco nella versione 4 GG. Passato 3-4 ore, è asciutto, a questo punto possiamo dare la seconda mano che uniformerà ancora di più, toglie qualche piccola imperfezione e avremo la parete perfetta. Allora, qui abbiamo la nostra vecchia pietra spaccata, vediamo tutto il disegno, però è diventata una tinta unita, ha ancora delle imperfezioni, anche qua diamo la seconda mano. Bellissimo, sembra un tessuto verticale, è opaco, fantastico. Lo andiamo a finire con vetro opaco diluito al 30%. Era una bellissima pietra spaccata con gioia, molto particolare, un po' appariscente. Adesso abbiamo una bellissima pietra spaccata tutta omogenea, di un bel colore beige, molto più di design, più interessante per chi vuole un effetto più tranquillo e rilassato. E poi è un passaggio, prima avevamo sotto un prodotto impegnativo, oggi vogliamo un prodotto meno impegnativo. Lo andiamo a proteggere con vetro opaco.
Segui il tuo istinto, le finiture più popolari sono pietra spaccata, pietra zen l'abbiamo visto, adesso ho fatto preparare questa pietra bambù molto bella in questo colore pazzesco. Quindi qua poteva esserci sotto o un bambù vecchio oppure semplicemente un bambù di Segui il tuo istinto, poi 2 mani di morbido tocco e arriviamo a questo effetto. Possiamo lasciarlo così o possiamo proteggerlo con vetro opaco, che è la sua finitura perfetta. Vi faccio vedere, è semplicissimo, sempre con lo stesso rullo, vetro opaco, una mano diluiti al 30%. Bene, siamo in conclusione, completiamo il ragionamento, vi ricordo, Segui il tuo istinto, lo conoscete, a 12 anni, è un prodotto molto caratteristico e peculiare, l'abbiamo sempre fatto con gioia, con vetro, adesso qua lo facciamo in una versione invece, diciamo più di design, più tranquillo, quindi abbiamo la parete con le venature, ma in tinta unita. Questa è la pietra spaccata, famosissima, questa la pietra zen, molto bella, sembra in tessuto, l'ho già detto, questa la pietra bambù. Naturalmente vi ricordo che abbiamo usato morbido tocco. Morbido tocco è questo prodotto che può essere affiancato in tutte le altre pareti perché in realtà è una tinta unita. Come al solito, tutti questi effetti possiamo fare con le nostre 200 tinte. Bene, con questo abbiamo concluso e buon divertimento con i nostri prodotti.